Freddy, benvenuto, grazie. Accomodati qua. Grazie. Tu sei il più piccolo, se non sbaglio, di 11 figli. Nato 11 anni dopo il decimo figlio e mia madre aveva 48 anni, mio padre 56. Mamma mia. Senti, i tuoi fratelli so che hanno con me una passione in comune, quella della cucina. Sì, certo. Sono tutti ristoratori. Cantano anche bene tutti, ma tutti ristoratori in Costiera Amalfitana. Se ne parliamo però un po', perché io sono rimasta scioccata, dei tuoi nipoti. Quanti nipoti hai? Io ho perso il conto, 250 qualcosa. No, ma davvero? No, sì. Io pensavo fosse uno scherzo. No, no. Alla nascita avevo già 6 nipoti. I miei nipoti, molti di loro sono già nonni. Ma tu, ad esempio, per ricordare nella tua famiglia, per ricordarsi i nomi dei tuoi nipoti, cosa fate? Io non li ricordo. Quindi, anche per questo non mi sono mai sposato, perché a invitarli tutti mi costerebbe una cifra. Sai che hai fatto bene. Pensa adesso a tutta la tua grande famiglia italiana che sarà lì davanti al televisore a sentirti cantare. È una felicità per me. Andiamo. Grazie. Sta arrivando qualcuno. Way, way, chi sta in Napoli? E che siamo piatti? Calore e amore, ti tengo in tocco. Mamma mia, in mano stretta che stiamo fresco in tutte e due, tutte casa due. Parla tutto bene. Tutte e due, pronti? Trovetto con pizza e ehi, due napoletani già girati, DJ Clementino. Te cogliamo de bene quell'aria che sti a rompere i scogni assistano, assistano casa parla tutto bene assistano, assistano troviamo un pizza che da fanno due carizzi vai strette mani va sempre trovo questa te già pizza ora il oggi non capisco perché c'è che non lo do ti va più sei aiuto fisco c'è rimasto solo il uovo. Andiamo via, forni campagna, scarola riccio panzalata, fanucchie, che sta a rompere i scogni, che sta a ballare tutta pizza, troviamo pizza in pizza, cada fanno due carizzi, strette mani ma sei frizzi. Trova questa te già pizza. Ho vinto culo. Ho mattanta per inizio da nascita schizza la cizza fino a quando non sta pizza che si ha non per escogliezza. Uè uè, chi sta in Napoli? Calore e amore, te tenga in tuo cuore. Uè uè, quanta bella gente, pur visto lontana, te tenga sempre a mente. Bravo, bravissimo sei! Bravo! Grazie, grazie! Che bello! Che bello! Guarda, i napoletani cantano tutti bene! Brava, noi stiamo parlando di te! Infatti hai indicato me! Parla di te! Hai indicato me! Orietta, tu che hai capito tutto il testo, comincia tu a parlare! Sì, volevo sapere come ti chiami! Mi chiamo Edoardo Oliva! Sei fantastico! Naturalmente vieni da Napoli. Io abito in Svezia, a Stoccolma. Mamma mia! Ci ho vissuto 6 anni. Ero contento che tu fossi mezza svedese, però sono ancora più contento che tu sei ritornata italiana. Grazie, tesoro. Oh. Anch'io sono più contenta di essere qua. E io mi chiedevo... Perché non mi merita la Svezia. Me ne dicevano di tutti i colori. Ma scusami, ma quanto tempo vivi in Svezia? Da quanto tempo? Io vivo in Svezia da 48 anni. Quindi hai tutta la tua vita là. 48 anni. Ma vuoi spiegare una cosa? Ma un napoletano in Svezia che sta facendo, scusa? Beh, me lo so chiesto anche io dal primo inverno, però è anche così che la Svezia è diventata sempre più calda. Scusa, ma lavori lì? E che fai? La musica che lì? Io sono cantautore, ho fatto moltissimi dischi, ho cantato per Pavarotti, per il Papa, per la famiglia reale. Bello, anch'io ho cantato davanti al re, in Reggi Calze. Tu sei sempre bellissima, la verità.
E come mai hai tenuto l'idea di venire a The Voice? Ma sono gli amici miei, Antonio, il mio nipote da Salerno, dice: zio, tu devi partecipare a The Voice, tanto qui nessuno ti conosce. Infatti così è. Allora, siccome non mi fa venire in Svezia, però, io mi piacerebbe accompagnarti. Scegli una canzone napoletana, ti voglio accompagnare con pianoforte. Amaro calmo. Cosa vuoi cantare? Cosa vuoi cantare? Arabo de foneste, fama faccia Maria, ca sono mezza via. Spero di pavade, non trovano repace, a notte a faccio giorno, sempre per stacca attorno, sperando i devade. Ci siete? Oi Maria, oi Maria, quando suona, quando suona, capezza per te, fammi dormire, fammi dormire, abbracciate un poco, abbracciate un poco con te, oi Maria, oi Maria, quando suona, capezza per te, fa. Grazie Gigi. Bravo anche Gigi. Da Stoccolma a Napoli è nato. Già mi sei niente. Bravo. Grande Gigi, sei un maestro. Allora Edoardo, devi scegliere. Quattro, vedi, ci siamo girati tutti e quattro. Adesso devi solo scegliere. Gigi! Bene! Gigi!